L'estate in città 2013 del comune di Pordenone è indirittura d'arrivo. Si è concluso con successo il Pordenone Blues Festival, che per un'intera settimana ha animato la città con concerti, incontri, mostre, proiezioni e degustazioni, a suon di blues e rock'n'roll. Il grande concerto di chiusura del festival ha visto sul palco, tra gli altri, il trio rock blues udinese Wind, che ha presentato il suo nuovo album di fronte a moltissimi fan appassionati. Giunto a conclusione anche il ciclo di incontri in mani d'autore, il laboratorio artistico dedicato ai più piccoli, curato da Giulia Artico. Nell'ultimo incontro i giovani partecipanti hanno portato a termine la realizzazione di un'opera collettiva in fieno, la scultura di un drago, a cui i ragazzi hanno dedicato anche disegni inventando storie. Ora l'attese grande per We Love You, il concerto di Nina Zilli e Fabrizio Bosso, che con la loro raffinata arte musicale renderanno omaggio alle voci immortali della musica soul per il gran finale per l'estate in città 2013. Appuntamento sabato 31 agosto alle 21 al Teatro Verdi di Pordenone. L'assessore comunale alla cultura Claudio Cattaruzza. Siamo ormai addirittura ad arrivo dell'edizione del 2013 dell'estate in città, edizione che è stata particolarmente ricca di pubblico, c'è stato un grandissimo successo al Festival del Blues. Oggi si chiudono anche i laboratori didattici che si tengono a Parco San Valentino con Giulia Artico e la simpatica mascot che è stata creata dai bambini, il drago Sissi. Un bilancio sicuramente positivo e ci sarà l'ultimo appuntamento sabato 31 con il concerto di Fabrizio Bosso e Nina Zilli che concluderà questa edizione che ha portato anche per noi dell'amministrazione comunale una grande soddisfazione.